Le scarpe sulla soglia Le scarpe sulla soglia un giorno troverò Per me che son partito ma i piedi non ce l'ho Son nudi sulla via che porta a casa mia Profumi di una terra che ormai non sento più Il cielo azzurro che si specchia dentro me Uomo sai tu non dimenticare dove vai il vento del tuo mare Attento figlio mio ti salvi almeno il dio Con la chitarra in mano fortuna non farai Mio padre vecchio ormai non sa della mia vita Quei versi sulla strada che sputo sempre più Non canto quelli che nascondo dentro me Uomo sai tu non dimenticare dove vai il vento del tuo mare